a Fausto Bertinotti. Comunista, senza esserlo. Immagini della storia. Orribile bellezza. Gloria mortale. Spenta pietà. Disperata speranza. Grazie. Sposami. A Giuliano Ferrara, e con una musa, un muso del genere capisco tutto, tutta l'ispirazione del sommo. A Giuliano Ferrara. Antro d'amore, rombo di luce, parole del sottosuolo, fiume di lava, ancora di salvezza. Grazie. Leggiamo una poesia scritta per l'ex moglie dell'altissimo presidente Berlusconi. A Veronica Lario in Berlusconi, ex Berlusconi. Bellezza del soccorso, sensuale ironia, vigore dell'amore, intrepida solitudine. Poesia che Bondi ha voluto dedicare ad un grande amico e camerale, co-parlamentare. No, stavano insieme in una camerata da otto una volta, però sì, questa è un'altra storia. Capito. Una persona con cui ha condiviso momenti importanti e felici di attività politica. A Fabrizio Cicchitto. Siamo della cosiddetta di Cicchitto giovane. Viviamo insieme questa irripetibile esperienza con passione politica autentica, con animo casto e con la sorpresa dell'amicizia. Ci mancheremo quando verrà il tempo nuovo e ci rispecchieremo finalmente l'un nell'altro. E ci mancherà anche quello che non abbiamo vissuto assieme fra i banchi di scuola, nell'adolescenza inquieta, nell'età in cui non si ama. La mia fede è la tenerezza dei tuoi sguardi, la tua fede è nelle parole che cerco. Grazie. Leggiamo adesso una poesia dedicata ad una grande combattente politica con cui il nostro spesso si è trovato a scontrarsi per un posto d'onore al lato, in basso, ai piedi del capo. A Michela Vittoria Brambilla. Ignara bellezza, rubata sensualità, fiore reclinato, peccato d'amore. Giacomo. Luna indifferente, materna sensualità, velo trasparente, severo abbandono. A Gabriella, padre dolcissimo. A Gabriella.
unico, corazza dello spirito. Roccia di lava, anima fuggitiva. E vabbè, e insomma la donna insomma, questa era dedicato forse prima, forse durante, forse era questa l'amore, storia burrascosa. Comunque la donna si è ridotta in un impeto di puerile gelosia a dichiarare ad uno sconosciuto periodico di sinistra, L'Espresso, lo ricordo perché lo associavo al caffè. Io al treno. Ah, e vedi, ognuno ha un suo... Che il ministro della cultura, lei ha dichiarato addirittura all'Espresso. È un uomo che ha sempre cercato solo il potere. Se gliel'avessero offerto a sinistra sarebbe tornato lì. Ma è anche una persona con problemi psicologici, per tutta la vita succube dei genitori e adesso della nuova compagna. Puttana. Fuori il microfono però. E dopo essere stato anche un marito infedele e violento, oltre che tuttora un padre assente. Vaneggia mente di folle. Trasudano di gelosia, di odio e di profondo ed ingiustificato rimpianto queste parole. A chiudere l'opera perfetta, l'opera summa, si potrebbe dire, il capolavoro, la mia poesia preferita. Penso di tutti quelli che la conosco. Spero che presto i miei figli avranno l'onore di studiarla a scuola. Ma anche all'asilo. Dovunque, sì. Permettimi due parole. Prego, maestro. Quando la poesia arriva a tali picchi, dobbiamo fermarci un secondo. Quando non serve più il verbo, quando il sostantivo raggiunge la perfezione, l'essenza, tutto in una parola. Quando l'oggetto d'amore si fa irraggiungibile, struggente, fuggente. In questa lirica il maestro sommo poeta Sandro Bondi tocca le vette dei cieli, fa il solletico alla barba di Dio, anche se sappiamo che il nostro Dio barba non ha. A Silvio. Vita assaporata. Vita preceduta. Vita inseguita. Vita amata. Vita vitale. Vita ritrovata. Vita splendente. Vita disvelata. Vita nuova. Grazie. Abbiamo provato quest'ultima poesia per 6-7 mesi e ancora adesso non ci sentiamo all'altezza di essa. Superamento del genere, questa ripetizione quasi catartica di questa vita che entra in noi. Sentite Bondi dentro di voi. Sentite come viene. Sentitelo. Il buon vecchio Ravanelli.